pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, eccoci di nuovo insieme per dare il via ad un nuovo viaggio nel mondo della musica che oggi ci porta dritti al cuore degli anni Ottanta, esattamente al 1985, anno in cui Kool & The Gang firmavano una hit come Cherish. Si tratta di un singolo contenuto nell'album Emergency, uscito l'anno prima e inciso dalla storica formazione americana. L'elenco degli autori è molto lungo, basti pensare che vi hanno messo le mani in ben 12. Il singolo si rivelò comunque un enorme successo, balzando al secondo posto in classifica negli Stati Uniti, ma anche in Europa andò bene, sempre con il secondo posto in Svizzera, il terzo in Austria, Belgio, Paesi Bassi, e non andò male neppure negli altri, appunto, paesi europei. Conquistò anche per sonorità un po' differenti rispetto a quelle tradizionali e tipiche della formazione statunitense, perché era ed è davvero un singolo molto romantico e anche un po' distante dal genere jazz tipico dei Kool & The Gang. Secondo quanto hanno avuto modo di raccontare loro stessi, la canzone nacque quando il gruppo si trovava alle Bahamas, precisamente a Nassau, per incidere l'album già citato. Una delle sessioni di registrazione avvenne proprio in spiaggia e lì il frontman, la voce principale della formazione, si trovò a osservare i figli degli altri componenti della band, pensando a quanto fossero fortunati e a che benedizione avevano ricevuto da Dio. Da qui l'idea di avere cura di questo enorme dono, di avere appunto quella Cherish, come si intitola il brano. L'idea dunque venne inizialmente a Taylor, che ne parlò con il bassista Robert Cool Bell, il quale rimase entusiasta. Per Taylor va detto che fu anche la prima e unica volta, a detta sua, in cui riuscì a scrivere di getto il testo di una canzone e le sue parole senza avere ripensamenti della seconda ora. Ecco dunque che si parla del bisogno di proteggere l'amore che si ha. Protagonista è una coppia felice e lui invita la propria lei a serbare con cura, a proteggere, a conservare questo loro legame e questo sentimento speciale insieme alla vita che stanno trascorrendo proprio insieme, anche perché il tempo passa e sembra quasi che si voglia suggerire che del domani non v'è certezza. Quanto alla parte prettamente musicale, l'atmosfera appunto è romantica, ma con una certa vena nostalgica. Oltre alla versione standard, poi ne esiste una più lunga che contiene anche all'inizio il suono delle onde del mare e il verso di un gabbiano, oltre ad avere la presenza strumentale anche di un sax. Esistono comunque diverse cover del brano, oltre a varianti appunto ad opera degli stessi Kool & The Gang. Tra l'altro va anche ricordato che nel lato B del disco era contenuta anche la celebre Celebration. Infine il video, è ambientato proprio su una spiaggia tropicale con la coppia protagonista che si abbraccia e si bacia.